Ciao Candrino! Quant'è che io e te non ci facciamo più una bella risata? Arriva il cretino. Bruno, vuoi fare il macco? Il vostro amico Candrino ha un affare tra le mani che se va in porto, quattro, tre, qua, non ci mette più piedi. Il ragazzo lo che sveglio? Il dottore mi ha detto un segreto che ci farà fare una montagna di soldi. Cioè? Bestia! Ma cosa gli ho fatto? Caladrino! Calandrino? Galando del camion Sono pronto? Grazie.